Il weekend sta per cominciare, aspettavo questo momento Stasera è proprio tutto ok, tutto ha più Feeling, M&M's, con lui c'è più Feeling, è cioccolato al latte lo sai È super cioccolato, buono più che mai M&M's, cattura di M&M's, il feeling M&M's, il cioccolato al latte che si scioglie in bocca, non in mano M&M's